Natura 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Solitario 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 Buco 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 Perdere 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 Bisogno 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 Ascolta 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 Pieno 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 Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Io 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 Natura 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 Space Shuttle Space Shuttle Solitario Solitario Buco Buco Perdere Perdere Bisogno Ascolta Ascolta Pieno Sito Web Sito Web Io Io Ancora Ancora Nebbioso Inventare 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 Ghiglio Ghiglio Insieme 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 Morbido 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 Mite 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 Ciao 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 Caldo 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 Debole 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 Ancora Ancora Nebbioso Nebbioso Inventare Inventare Ghiglio Ghiglio Insieme Insieme Morbido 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 Mite Mite Ciao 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 Caldo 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 Debole Debole Dramma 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 Amico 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 Posare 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 Appena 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 Forte PESSE PORTO INSETTO INSETTO STRANIERO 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 DRAMMA DRAMMA AMICO AMICO PRINCIPALE PRINCIPALE POSARE POSARE APPENA APPENA FORTE FORTE PESSE PORTO PESSE PORTO INSETTO BENE BENE INSETTO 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 STRANIERO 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 FRIGGERE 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 BRUCIARE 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 veicolo attore rosa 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 essere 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 nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze per cento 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 Piangere. Piangere. Pilota. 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 Friggere. Friggere. Bruciare. Bruciare. Veicolo. Veicolo. Attore. Attore. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Per cento. Per cento. Piangere. Piangere. Pilota. Pilota. Luci del sole. Luci del sole. Luci del sole. Luci del sole. Aereo. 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 Conservare. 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 pochi piovoso piovoso dai un'occhiata giocattolo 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 popolare popolare plastica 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 luci del sole luci del sole aereo aereo qualche volta qualche volta qualche volta aereo aereo pochi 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 piovoso piovoso dai un'occhiata dai un'occhiata giocattolo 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 popolare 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 plastica plastica fresco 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 presto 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 impiegato dipingere impressionare costoso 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 futuro futuro grafico grafico sicuro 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 fresco fresco presto presto impiegato impiegato dipingere dipingere impi Impressionare Impressionare Costoso Costoso Futuro Futuro Nome Nome Grafico Grafico Sicuro Sicuro Simbolo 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 Costruire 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 Uovo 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 Passato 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 totale sopra madre intelligente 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 marrone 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 poesia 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 simbolo costruire costruire uovo uovo passato passato totale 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 sopra sopra madre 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 sat siamo e uovo s poesia parete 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 calendario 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 difficile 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 raggiungere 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 nulla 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 chiesa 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 assente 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 scegliere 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 lato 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 ragazzo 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 parete parete calendario calendario difficile difficile raggiungere raggiungere nulla nulla chiesa chiesa assente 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 scegliere scegliere lato lato ragazzo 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 lontano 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 impostato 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 scienza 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 violento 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 programmatore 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 punto sciare sciare senza modificare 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 ragionare ragionare lontano impostato scienza scienza violento programmatore programmatore punto punto sciare sciare senza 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 modificare modificare ragionare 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 perché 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 museo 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 ricorda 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 u tredd moglie un altro tacchino tacchino ciotola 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 animale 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 nevoso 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 perché perché museo ricorda ricorda tredici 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 moglie moglie un altro un altro un altro tacchino tacchino ciotola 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 animale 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 nevoso nevoso ciotola telescopio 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 Cercare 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 Ridere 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 Incontro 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 Davanti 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 A partire dal A partire dal A partire dal A partire dal Pasto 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 Cane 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 ridere incontro davanti a partire dal pasto cane dimenticare dimenticare giù comunicare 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 selvaggio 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 attraverso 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 maestro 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 combattimento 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 fortuna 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 spingere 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 onesto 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 inviare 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 Macchina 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 Comunicare Comunicare Selvaggio Attraverso Maestro Combattimento Fortuna Fortuna Spingere Spingere Onesto Onesto Inviare Inviare Macchina Macchina Forbici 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 Giocare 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 Tempo meteorologico Ciclo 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 Mestissa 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 Taglia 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 I soldi I soldi I soldi I soldi Strano Strano Fumo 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 Parco Parco Forbici Forbici Giocare Giocare Tempo meteorologico Tempo meteorologico Ciclo Ciclo Me Mestessa Me Me Stessa Taglia Taglia I soldi I soldi strano strano fumo fumo parco parco su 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 sinistra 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 classe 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 maglietta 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 avanti personaggio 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 costruzione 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 mattina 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 prestare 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 soldato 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 Su Su Sinistra Sinistra Classe Classe Maglietta Maglietta Avanti Avanti Personaggio Personaggio Costruzione Costruzione Mattina Mattina Prestare Prestare Soldato Soldato Cucinare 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 Messaggio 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 Differenza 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 Pianista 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 simpatico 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 marcatore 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 fretta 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 servizio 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 classico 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 inquinare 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 Messaggio Differenza Differenza Pianista Pianista Simpatico Simpatico Marcatore Marcatore Fretta Fretta Servizio Servizio Classico Classico Inquinare Inquinare Banca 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 Eccelente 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 Corridore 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 Vendere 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato cielo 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 la minestra la minestra la minestra la minestra mossa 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 banca banca bloccare bloccare eccellente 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 vendere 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 cartone animato cartone animato cartone animato cielo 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 la minestra la minestra mossa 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 biglietto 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 scorta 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 miglietto c c c Per Per Noi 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 Blu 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 Nascondere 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 Asia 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 E E E E E E Scivolare Scivolare Biglietto Biglietto Scorta Scorta Diligente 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 Per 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 Noi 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 Blu Noi Noi Blu Noi Noi E E Manifesto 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 Casco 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 Ape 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 Cavallo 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 Domanda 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 Permettere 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 ricco evento galleggiante salutare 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 manifesto manifesto casco domanda permettere permettere ricco ricco salutare riso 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 mezzo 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 portafortuna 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 immaginare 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 raccogliere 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 scienziato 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 jangan niciodいる importante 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 partire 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 sottrarre sottrarre riso mezzo portafortuna immaginare raccogliere rispetto rispetto scienziato scienziato importante importante partire partire sottrarre sottrarre giro turistico giro turistico giro turistico giro turistico opinione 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 dolorante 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 bianca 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 sicurezza sicurezza invitare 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 sottrarre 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 lento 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 essere d'accordo giro turistico opinione dolorante bianca sicurezza invitare sopravvivenza lento lento clic clic essere d'accordo essere d'accordo isola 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 notte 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 tomba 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 stupefacente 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 altro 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 avvocato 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 grande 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 medicina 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 in ai for Fatto. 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 Nuvoloso. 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 Isola. Isola. Notte. Notte. Tomba. Tomba. Stupefacente. Stupefacente. Altro. Altro. Avvocato. Avvocato. Grande. Grande. Medicina. Medicina. Fatto. Fatto. Nuvoloso. Nuvoloso. Regina. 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 Dentista. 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 Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Mentre. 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 famoso obiettivo torta promemoria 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 anche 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 suggerire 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 regina regina dentista dentista al di fuori al di fuori mentre mentre famoso obiettivo obiettivo torta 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 promemoria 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 suggerire suggerire stasera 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 soleggiato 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 uomo uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari posto artista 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 rettangolo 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 storico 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 Intelligente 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 Cerchio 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 Freddo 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 Stasera Stasera Soleggiato Soleggiato Uomo d'affari Uomo d'affari Posto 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 Artista Artista Rettangolo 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 Storico Storico Intelligente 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 Cerchio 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 Freddo Freddo Vestito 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 Lungo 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 Squillare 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 Generalmente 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 Sapone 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 Internet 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 Meta Metà Semplice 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 Bello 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 Proprio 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 Vestito Vestito Lungo Lungo Squillare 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 Generalmente Generalmente Sapone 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 Internet Internet Metà Metà Semplice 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 Bello Bello proprio proprio cura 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 miele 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 divestente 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 sentire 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 grazie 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 credere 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 cameriere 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 ferrovia dio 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 maschio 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 cura cura miele miele divertente divertente sentire sentire grazie grazie credere credere cameriere cameriere ferrovia ferrovia dio maschio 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 salvare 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 Direttore Autista Nato Attività commerciale Attività commerciale Rifiuto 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 Giro Giro Obedire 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 Salute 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 Roccia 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 Salve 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 Direttore Direttore Autista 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 Nato Natale Natale Attività commerciale Attività commerciale Rifiuto rifiuto giro obbedire salute roccia danno danno cuore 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 sussurro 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 cartolina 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 diventare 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 Città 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 Mostrare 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 Scuotere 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 Ufficio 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 Pianta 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 Danno Danno Cuore Cuore Sussurro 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 Cartolina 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 Diventare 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 Città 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 Mostrare Mostrare Scuotere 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 Ufficio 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 Rilassare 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 Rapporto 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 Speciale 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 Pericoloso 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 Accadere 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 indiano luce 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 strada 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 ordine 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 rilassare rilassare assonnato assonnato rapporto speciale speciale pericoloso pericoloso accadere accadere indiano indiano luce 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 strada strada ordine ordine rumore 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 viaggio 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 drago Drago Tenere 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 Tu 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 Significare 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 Volontario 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 Vincere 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 Riciclare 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 biblioteca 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 rumore rumore viaggio viaggio drago drago tenere tenere tu tu significare significare volontario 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 vincere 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 riciclare riciclare biblioteca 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 mais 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 far cadere far cadere far cadere far cadere secchio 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 fallire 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 chiaro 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 Pagare. Pianeta. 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 Come. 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 Buio. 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 A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Mais. Mais. Buon mercato. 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 Chiaro. Pagare. Pagare. Pianeta. Pianeta. Come. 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 Buio. Buio. A buon mercato. A buon mercato. Capo. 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 Capitale. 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 Aquilone. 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 Angolo. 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 Presto. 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 Itinerario. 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 Vedere. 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 Nube. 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 Genere. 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 Capitale. Qui. Qui. Capo. Capitale. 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 Aquilone. Aquilone. Angolo. Angolo. Presto. Presto. Itinerario. Itinerario. Vedere. Vedere. Nube. Nube. Genere. Genere. Qui. Qui. Tigre. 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 Sembrare. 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 Dritto. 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 Coda. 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 Lezione. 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 Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Asciutto. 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 povero povero durante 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 tigre sembrare sembrare dritto coda lezione lezione pupazzo di neve pupazzo di neve asciutto asciutto terra terra povero povero durante durante introdurre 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 Fortunato Fortunato Fuoco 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 Alimentazione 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 Albero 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 Studia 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 Preferito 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 Negozio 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Giallo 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 Introdurre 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 Fortunato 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 Fuoco Fuoco Alimento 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 preferito negozio il giro giallo giallo saltare saltare riga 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 nebbia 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 scoprire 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 gettare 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 tutti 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 scusa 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 nel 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 già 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 bere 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 saltare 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 riga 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 nebbia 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 scoprire scoprire gettare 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 tutti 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 scusa scusa biometi nel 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 già bere bere consigliare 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 ventoso un ovo nuovo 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 orecchio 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 ritorno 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 la neve la neve la neve la neve lieto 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 a a solino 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 consigliare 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 ventoso ventoso ritorno ritorno non il ritorno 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 Solido Quartiere Quartiere Elettrico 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 Catturare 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 Bottegaio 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 Informazione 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 Veloce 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 Benvenuto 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 Luna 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 Passaggio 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 Fa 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 segreto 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 elettrico elettrico catturare catturare bottegaio bottegaio informazione informazione veloce veloce benvenuto benvenuto luna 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 passaggio passaggio fa fa segreto segreto protetario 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 gamba astuccio ambiente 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 febbre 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 ingegnere ingegnere tavola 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 mercato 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 traffico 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 proprietario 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 gamba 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 astuccio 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 ambiente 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 febbre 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 program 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 ingegnere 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 mercato mercato traffico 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 combattente embattente l'unاء combattente Luminosa? Posta. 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 Temperatura. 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 Esempio. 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 Orgoglioso. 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 Fratello. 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 Angelo. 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 Caccia. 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 Spazio. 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 Combattente. Combattente. Luminosa. Luminosa. Posta. Posta. Temperatura. Temperatura. Esempio. Esempio. Orgoglioso. Orgoglioso. Fratello. Fratello. Angelo. Angelo. Caccia. Caccia. Spazio. Spazio. Presidente. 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 Esame. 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 Attività. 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 Vacanza. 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 Elettronico. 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 Venire. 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 Importa. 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 Coraggioso. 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 Collegare. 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 Nessuno. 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 Presidente. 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 Esame. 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 Attività. Attività. Vacanza. Vacanza. Elettronico. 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 Venire. Venire. Importa. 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 Coraggioso. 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 Collegare Nessuno Nessuno